Sanremo 2021. Achille e Lauro sanguina trafitto di rose sul petto. Dio benedica gli esseri umani. Quinta serata del Festival di Sanremo 2021, nonché la finale. Achille e Lauro si esibisce omaggiando l'orchestra classica con rose che gli trafiggono il petto. Canta il brano C'est la vie, dove propone la fine della favola, la rosa che trafigge il petto, tragedia e commedia, essenza ed esistenza, intesa e comprensione, elementi di un'orchestra troppo grandi per essere compresa da comuni mortali. Dio benedica solo noi, gli esseri umani. Così si conclude il quadro proposto in questa ultima serata. Stasera chiudiamo con un brano che fa parte della mia carriera, C'est la vie, che è un omaggio all'orchestra classica e spero che vi piacerà. Questo è quanto affermato in conferenza stampa. Nei giorni scorsi il nostro artista ha pensato di fare un viaggio nei generi musicali attraverso delle rappresentazioni, incarnando non un personaggio questa volta ma l'essenza del genere. Nel primo quadro Achille è partito dal glam rock, che porta un messaggio importante di avere coraggio di essere. Nel secondo quadro è passato per il rock and roll, omaggiando Mina per portare la leggerezza e la spensieratezza proponendo qualcosa di forte. Nel terzo quadro è passato per il pop, con un omaggio agli incompresi, perché il pop in Italia è un genere banalizzato, ridotto a qualcosa di poco artistico, portando un'esibizione teatrale per far capire la costruzione che c'è dietro anche ad un genere così. Il quarto quadro ha portato il punk, senza regole. Fiorello era perfetto per questo genere su un palco così importante e poi ha voluto portare il suo chitarrista di sempre e la sua band con cui ha affrontato Sanremo, che lo ha reso quello che è adesso. Adesso io vi saluto e vi aspetto al prossimo video. Bye bye!